Da qualche settimana non si fa altro che parlare della variante Delta del virus che si sta diffondendo in maniera sempre più veloce in tutte le parti del mondo. La variante Delta del coronavirus, secondo le ultime evidenze scientifiche, colpisce maggiormente la fascia di età dei bambini e degli adolescenti e si diffonde soprattutto tra chi non ha ancora effettuato il vaccino o ha avuto solo la prima dose. A parlare dei rischi effettivi della mutazione indiana del virus è la direzione generale dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco, nella persona del suo direttore Giorgio Palù, componente del Comitato Tecnico e Scientifico del CDA. La possibilità che la variante Delta diventi dominante nel nostro paese, ha spiegato Pelù, ma non bisogna spaventarsi, sebbene sia più contagiosa. Capiremo presto se dobbiamo a che fare con un ceppo che dà luogo a manifestazioni meno gravi, avendo come bersaglio le vie respiratorie superiori, il naso e la faringe. Si tratta di uno dei circa 20 ceppi mutanti del SARS-CoV-2, considerati oggetto di preoccupazione, ha ricordato l'esperto. È comparsa a dicembre del 2020 in uno stato nel nord dell'India. Pochi mesi dopo è stata la causa di oltre 30.000 casi al giorno a Nuova Delhi, anche tra i soggetti già guariti e vaccinati. Una delle 3 sue sottovarianti ha acquisito mutazioni che la rendono più infettiva del 50% rispetto all'alfa, ex variante inglese. Quando ai sintomi, secondo l'esperto, sono più lievi, il naso che cola, mal di testa, tipici del raffreddore, e si attendono ancora studi più accurati. Gli adolescenti e i giovani per il momento sono i più colpiti. Dipende dal fatto che, pur possedendo meno recettori per il virus nelle cellule delle prime vie respiratorie, naso e gola vengono infettati con maggiore facilità, in quanto la variante ha acquisito una più elevata affinità per i ricettori stessi. Tuttavia, per il dirigente dell'AIFA non bisogna preoccuparsi. I dati dell'epidemia in Italia, il tasso di positività è intorno allo 0,3%, i ricoveri in area medica sono in calo, quelli in rianimazione sono in continua diminuzione, l'incidenza del Covid-19 è tra i 10 e i 15 casi ogni 100.000 abitanti. Ciò significa che in queste condizioni si possono tracciare facilmente i focolai, inclusi quelli della variante Delta, e limitarne l'espansione. Poi c'è l'effetto della stagione estiva. Insolazione, aria aperta, vento. Il virus sottoposto a queste azioni di contrasto naturali ha una vita breve perché viene ostacolato nel propagarsi via aerosol.